piccola antologia da parole d'amore da Rosanna, che riceve locuzioni da Dio Padre. Amore è scoprire la dolcezza di Dio, che a te si propone dai gesti dei tuoi fratelli. Non calcolare gli altri gesti, forse un po' frettolosi, a volte sgarbati, è il nemico, che li opprime. Tu guarda quel gesto d'amore, che ora è per te. Sono io che mi nascondo in loro per mostrarti il mio amore e la mia grandezza. Sono sempre io che mi occupo di tutto ciò che vi riguarda. Abbiate completa fiducia di me, io so provvedere nel migliore dei modi, voi però rimanete umilmente e consapevolmente in contatto con me. Questo è un periodo, che prelude a grandi cambiamenti, un periodo favorevole per far sbocciare dai cuori, sentimenti nobili d'amore per il vostro Dio, che risiede nei cieli e ovunque sulla terra e in ogni creatura umana nel profondo del cuore. Sarà questo incendio d'amore, che porterà il mondo alla resurrezione finale, dopo che il male sarà sconfitto attraverso tribolazioni e purificazioni. Io ardo dal desiderio di stringervi a me, di amarvi, di donarvi tutta la mia tenerezza di padre. Chiamatemi, e vi assicuro che sentirete la mia presenza d'amore. Dopo che avrete fatto il primo passo, vi verrà facile instaurare una relazione amorosa con me e vedrete che la vostra vita subirà una trasformazione vitale. Non indugiate oltre. Io con amore taglierò tutto ciò che ostacola il vostro rapporto e brucerò nella mia fornace d'amore tutte quelle vostre raccolte inutili di umane attitudini. Guardate solo a me, orientate tutte le vostre azioni alle mie intenzioni, date attenzione all'aria nuova di speranza, non focalizzate solo le azioni del male che ruggisce i suoi ultimi assalti. Non cedete allo sconforto e a tentazione di disperazione. Ricordatevi che io vi amo così come siete, vi amo e vi desidero. Voi per me siete unici e meravigliosi così come vi creai, e uniti a me deporrete tutto ciò che ha deturpato le vostre anime. Venite a me, vi stringo tutti al mio cuore di padre. Il vostro amore, il vostro perdono, fa agire i cuori malvagi sull'onda benefica, che io posso innestare, solo però dopo il vostro perdono. Una grande corona in cielo nella gloria ci sarà per quei popoli che mi amano nel silenzio della loro sofferenza, e che come agnelli sacrificali si offrono per quei fratelli, che vivono nella malattia del benessere, che li ha isolati nel loro egoismo e nelle loro solitudini. Preghiamo tutti insieme per coloro che sono più vicini a Cristo, nell'umiltà, nell'abbandono di tutti, nella sofferenza. Pregate che la venuta di Gesù metta fine a queste ingiustizie, che gridano vendetta al mio cospetto. Fatevi piccoli, poveri di tutto, ed io risplenderò in voi. Vi amo mia eredità in Giacobbe. Yahweh, vostro padre. Il respiro di Dio. Impara a leggere il vento, annuncia eventi, impara a scoprire la lieve brezza, è il mio sussurro d'amore per le mie creature. Impara a dilatare il cuore quando passa questo sussurro d'amore, potrà entrarvi la speranza. La speranza del bene che ritorna. Il bene ritorna a dissetare questi spiriti morti, disseccati, prigionieri e vittime del male. Il bene sta contagiando i cuori, e tu te ne sei accorta. Il sussurro del bene è lieve, impercettibile, solo pochi lo colgono e ne gioiscono. L'urlo del male fa rumore, denuncia i suoi ultimi assalti furiosi. Ma il bene trionferà. Alzate gli occhi al cielo, udite il respiro di Dio. Addentratevi nella vostra anima, raccoglietevi fino a quando udirete il respiro di Dio. Vi accorgerete di amare, e di respirare anche voi con il respiro di Dio. Allora gioirete, perché il respiro di Dio è gioia. Vi amo piccoli miei, venite tutti con me, nel mio respiro, è il respiro di pace e di salvezza, che tutti avete nel cuore. Venite a respirare solo di me. Il mio respiro è lieve, ma potente, e vi solleva da terra come su robuste ali d'aquila. Seguimi piccola nel mio respiro, e tutto ciò che è buio rimarrà a terra. Udirai il respiro delle nubi, delle piante, dell'aria, degli uccelli, il respiro del creato, il respiro d'amore, del tuo e vostro Dio. Mia piccola, il mondo rapidamente cammina verso il proprio destino.
L'uomo ormai non sa più della sua celeste origine, anzi gli hanno fatto credere di essere un animale evoluto, e lui, diciamo che non si è ribellato. Se per lui è più giusto di far parte del regno animale, andrebbe pure accontentato, solo che è parte della mia sublime creazione, in quanto la creatura umana è il mio capolavoro, che racchiude in sé la natura umana, con la parte spirituale, che io vi ho aggiunto e che vi distingue proprio dal regno animale e vi innalza a miei eredi. Ogni tuo sospiro d'amore è fiore per me. Sono così rari i fiori, che nel mio giardino sospirano d'amore per me. Beato chi sulla terra ha bruciato tutte le tappe e l'illuminazione gli ha dato la conoscenza del mio amore per lui. Beato chi mi ama di cuore di sua spontanea volontà, ha già uno spicchio di paradiso sulla terra, e poi avrà la mia eterna beatitudine, e i miei doni in lui eternamente. Beato chi mi conosce e diventa intimo con me, ha già compiuto tutto, ha già compreso lo scopo della sua creazione, ha l'anima già in cielo, pur sopportando con il corpo la terra. Beato chi è sulla terra ma non è del mondo. Beato chi mi cerca, mi desidera, e non si fa deviare. Ogni sospiro d'amore tuo è fiore per me che profuma quest'aria fetida, ammorbata dagli spiriti del male che hanno portato l'umanità ad adorare tutta una serie di vitelli d'oro escludendo me dalla loro vita. Hanno portato l'umanità a credere che si possa fare a meno di me, che non esisto, che non serve conoscermi, amarmi, che non occorro nella vostra vita, che siete più che sufficienti, anzi è meglio tenermi lontano perché posso nuocere. Nella migliore delle ipotesi, l'umanità dorme anestetizzata, non sa perché è al mondo, si comporta assurdamente come una macchina da lavoro, agisce come un robot programmato da menti che manipolano la vostra società, privandovi della vostra libertà interiore, limitando, offuscando, spegnendo il vostro spirito con questa menzogna. Nella mia misericordia, sto cercando di risvegliare gli spiriti, che si sono lasciati anestetizzare dai mezzi di comunicazione di massa e dal sistema tutto. La consapevolezza della vostra natura di figlie di Dio, vi renderà dapprima liberi, e poi vi farà iniziare a rimediare il tempo perduto nella libertà dello spirito e della mente. Vi renderete conto che qualcuno di oscuro, inafferrabile ha guidato e condizionato la vostra vita rendendovi schiavi di un sistema che non vi appartiene e che non giova che al vertice della piramide stessa. Per raggiungere il culmine scritto nel vostro DNA, dovrete invece arrivare a fondervi d'amore con il vostro Creatore, attraverso la via tracciata da Gesù, per risalire la china della caduta. Beato chi già sulla terra può almeno conoscere il piano, anche se pochissimi lo realizzano. L'eternità farà conoscere e realizzare tutti i piani divini scritti in ognuno, con il loro personale nome, che ho posto a sigillo di ognuno alla loro creazione, come il pittore, che pone la sua firma ad ogni quadro e si compiace della sua opera. Ora però è urgente che tutti i miei figli si risveglino e comincino ad essere consapevoli della loro missione sulla terra, prima che i cieli si chiudano, e che siano pronti a volgersi verso tutti i fratelli affinché possano raggiungere tutti l'ovile prima della tempesta. È importante diffondere l'amore risveglia e la sensazione di pace fa confrontare con l'ansia a cui la vita frenetica vi ha sottomesso. Tutto ciò amareggia molto il mio cuore di padre, e mi costringe ad intervenire per salvare la mia figliolanza in estremo pericolo di catastrofe spirituale, che è ben più tragica di quella materiale perché lo spirito è eterno e la sua salvezza è imprescindibile. Ogni mio mezzo usato per la vostra salvezza è santo perché da me approvato nella mia divina onniscienza trinitaria e sempre volto al vostro bene. Amatemi di più, invocatemi sempre, partecipatemi della vostra vita, svegliatevi alla verità, aprite i vostri cuori, c'è poco tempo, sorgete, sorgi umanità, riscoprite la vostra origine regale. L'inganno dell'avversario vi ha fatto credere addirittura che siete di origine animale, e che vi comportate di conseguenza. Aprite gli occhi e rendetevi conto che dovete impegnarvi per riconquistare quella dimora di cielo che vi appartiene. Datemi un vostro sospiro d'amore, da fiore io lo trasformerò in regia per voi. Vostro Padre.